Garage, sono io che mi devo scusare. Uè, sono stato veramente uno stronzo. Come? Sono io che mi devo scusare. Sì, ma... Prima hai detto una parola più bella. Che sono uno stronzo. Non sento. Sono uno stronzo. Grida più forte. Sono uno stronzo! Avete sentito ragazzi? Sì, sì, l'ha detto proprio bello forte. Qui hanno sentito tutti.